È stato ucciso davanti al figlio di 2 anni, fortunatamente rimasto illeso, Giuseppe Sorgonà, 24enne di Reggio Calabria. Il giovane parrucchiere incensurato aveva finito di lavorare e alla guida della sua Fiat 500 stava rientrando a casa percorrendo via De Nava. La sua automobile è stata affiancata da un altro mezzo dal quale sono stati sparati dei colpi di pistola che hanno raggiunto Sorgonà in diverse parti del corpo. Il 25enne è morto all'istante e l'automobile si è fermata urtando il marciapiede. Nessuna trattativa sulle nuove norme relative all'esenzione del ticket sanitario, nonostante le numerose denunce di ingiustizia dei sindacati e di esponenti politici, i quali non possono, a detta della Regione, sortire alcun effetto, dal momento che nella vicenda dei ticket sarebbero state applicate alla lettera le disposizioni nazionali, imposte dal tavolo Massicci. Il chiarimento arriva direttamente dal Dipartimento regionale alla salute, chiudendo così le porte ad eventuali possibili aperture che potessero venire incontro agli utenti. La comunità diocesana di San Marco Argentano e Scalea ha il suo nuovo vescovo, eletto dal Santo Padre Benedetto XVI. Si tratta di Monsignor Leonardo Bonanno, insignito nella sede arcivescovile di Cosenza da Monsignor Salvatore Nunnari. Monsignor Bonanno ha annunciato il motto del suo stemma episcopale, in fase di elaborazione, Ecclesiam Diligere, ispirato ad un versetto della lettera agli Efesini e la probabile data di consacrazione episcopale prevista per il 25 marzo prossimo, solennità dell'Annunciazione del Signore. Lino Silipo, commissario cittadino di Catanzaro del PD, ha bocciato la posizione espressa dal presidente della provincia Vanda Ferro e da Michele Traversa nella vicenda di Fondazione Betania. Per Silipo non è consentito mercanteggiare il consenso sulle disgrazie che colpiscono i più deboli. La soluzione ipotizzata per risolvere la vertenza dei dipendenti è quella che i servizi siano trasformati da sociosanitari a socioassistenziali, con la richiesta portata al tavolo del 29 dicembre di ottenere un adeguato finanziamento per coprire la differenza di spesa. Un progetto per la raccolta dei rifiuti porta a porta che faccia raddoppiare la percentuale di raccolta differenziata in un anno. E questo è l'obiettivo che Comune di Crotone e Acros vogliono raggiungere con il progetto illustrato ieri pomeriggio nella sala giunta per un importo di 1.192.000 euro, di cui 1 milione della Regione e il resto del Comune. Ad illustrarlo il vice sindaco di Crotone Arturo Crugliano Pantisano e il presidente dell'Acros Antonio Barberi. Crotone è al 19% di raccolta differenziata e l'intento è raggiungere il 37% nel 2011. È pessimista sull'evolversi della bonifica dell'ex area industriale di Crotone l'ex assessore regionale all'ambiente Silvio Greco, che ieri ha partecipato ad un incontro promosso da Slega la Calabria, nella sala consiliare del comune pitagorico. Il progetto della bonifica, ha detto infatti Greco, è fermo al tombamento di tutta l'area industriale, ipotesi questa che noi della precedente amministrazione avevamo bocciato. Per Greco la nuova giunta non intende coinvolgere nei lavori le maestranze locali. È stata riaperta la piscina nell'Istituto Professionale Sandro Pertini di Crotone. Oltre agli inghippi burocratici, la struttura recentemente era stata oggetto anche di episodi di vandalismo, che avevano allungato i tempi di consegna. La conclusione dei lavori per la messa a norma è stata sancita con una conferenza stampa con il presidente della provincia Stanislao Zurlo e gli assessori Alessandro Carbone e Gianluca Marino. Per ora la piscina sarà aperta solo alle società sportive, ma è stato pubblicato il bando per la gestione. Sono stati presentati pochi istanti fa nella sala stampa Bergamini 2 nuovi calciatori del Cosenza. Si tratta del portiere Pietro Marino e del difensore Chris Tacrey, entrambi provenienti in prestito dalla Regina. Inoltre sono stati presentati ufficialmente il nuovo presidente della squadra Abruzia, Paolo Fabiano Pagliuso, e tutti i componenti del Consiglio di amministrazione.